Al capo dei musici di Davide Lo stolto ha detto nel suo cuore non c'è Dio. Si sono corrotti, si sono resi abominevoli nella loro condotta. Non v'è alcuno che faccia il bene. L'Eterno ha riguardato dal cielo sui figliuoli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto, che cercasse il Dio. Tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti. Non v'è alcuno che faccia il bene, neppur uno. Sono essi senza conoscenza tutti questi operatori di iniquità che mangiano il mio popolo come mangiano il pane e non invocano l'Eterno? Ecco là sono presi da grande spavento perché il Dio è con la gente giusta. Voi invece fate onta al consiglio del misero perché l'Eterno è il suo rifugio. O chi si richerà da Sion la salvezza di Israele Quando l'Eterno ritrarrà dalla cattività il suo popolo Giacobbe festeggerà, Israele si rallegrerà.